Tu sei un mostrino. Sei un mostro, sei. Ti mancano metà dei baffi. C'hai una gamba zoppa. C'hai pure le orecchie macramè. Sei proprio un mostrino. Amore, ma lo sai che esiste il parco dei mostri? Beh sì, lo conosco da un po', è abbastanza famoso. Ho scoperto che esiste il parco dei mostri nel 96, da quando ho comprato Guida ai luoghi misteriosi d'Italia in un autogrill. E sai qual è il vero mistero di quel posto lì? Sento che questa è una domanda a trabocchetto. Forse sì. Perché sai, amore, il mistero è che non capisco come mai dal 96 non ci siamo ancora andati. Beh, ma allora è il momento di sopperire a questa mancanza. Dai, fai sulla roba che andiamo. Questa volta partiamo a raccontarvi questa storia dalla fine, quando una coppia di italiani, la Tina e il Giovanni, si accorsero che nel bosco di famiglia c'era un mistero. Oh, ma guarda che curioso! Qui ci sono un sacco di statue abbandonate e semisepolte nella selva. Sì, lo sapevo, stanno lì da sempre. C'è pure venuto Salvador Dalì a visitarle. Ma a me sembrano roba antica. Non sarà il caso di farle ristrutturare? E così, grazie a Tina Severi e Giovanni Bettini, noi oggi possiamo visitare quello che viene chiamato Sacro Bosco di Bomarzo. E infatti siamo qui, in questo posto che è davvero pazzesco. Chi l'ha fatto costruire, secondo me, due problemi ce li aveva. Ce li aveva sì, perché devi sapere che il creatore del parco, Vicino Orsini, aveva avuto un certo numero di sfighe, anche se forse alcune se le era cercate. Ma tipo? Che gli era successo a questo? Era partito già male restando orfano da piccolo, e siccome suo padre 2 soldi ce li aveva, essendo signore di diverse terre, alla sua morte... Non me lo dire. Sono arrivati parenti mai visti prima che forse non so che faccia avesse il defunto, però ero il suo più caro amico e di certo ha lasciato tutto a me e mica ai suoi figli. Non sono sicuro di aver capito cosa hai detto, ma il succo era quello. E così Pier Francesco, che però tutti chiamavano Vicino, dovette aspettare di avere 20 anni, nel 1542, prima che qualcuno intercedesse per lui e gli facesse ottenere i suoi soldi e i suoi possedimenti. Lo aiutò Alessandro Farnese, uno che, oltre a chiamarsi come il Papa Paolo III, ne era pure il nipote. Me la ricordo quella roba del nepotismo del Papa. Ne abbiamo già parlato quando abbiamo visitato Torrechiara. Infatti, e siccome questi Farnese facevano tutto in famiglia, al vicino gli appiopparono pure moglie, intanto che c'erano. Gli capitò la Giulia Farnese e per strano che fosse, questi due si innamorarono subito. Peccato che i Farnese non gli fecero nemmeno finire il viaggio di nozze prima di spedirlo a Roma a sedare una rissa. Ma non era una rissa a caso. Si stavano picchiando, usando pesanti rotoli dei loro progetti, il Sangallo e Michelangelo. Michelangelo, si sa, aveva un carattere di merda. E in più era convinto che il Sangallo gli avesse soffiato il lavoro, quindi volavano insulti di un certo calibro. Fatto sta che dopo aver sedato questa rissa, si iniziò a mormorare che il vicino ne capisse di guerra, e così lo spedirono a fronteggiare i principi protestanti. E lui fece bella figura? No, amore, lo presero prigioniero e le tennero per 1 anno, mentre a casa la Giulia lo aspettava con una pazienza infinita. Infatti, quando tornò, lei gli disse: Tesoro, non ti azzardare più a farti infinocchiare dai miei parenti. Tu non sei uno adatto a queste cose. Lui l'ascoltò, ma 6 anni dopo ci ricadde e fu spedito a combattere con i francesi contro l'impero. E questa volta gli andò meglio? Direi di no. Lo presero di nuovo e questa volta si fece 2 anni di prigionia. Quando tornò a casa, la Giulia lo accolse tutta commossa e zuccherosa, ma mentre con una mano se lo tirava vicino, con l'altra, in cui impugnava una scarpina leziosa, ma con il tacco fatto di rovere, lo colpì fortissimo sulla testa all'urlo di: Se capita una volta è un caso, se capita 2 volte è una coincidenza, se capita 3 volte sei tu. Adesso basta. Cara, vorrei restare a casa con te, ma c'è questa scaramuccia con il Regno di Napoli. E così Vicino ripartì.
E secondo me alla Giulia 2 bestemmie sottovoce, mentre lo minacciava con la scarpina col tacco, le scapparono. Ma magari questa volta gli sarebbe andata bene. Ma che quelli della città di Artena trucidarono 100 dei suoi uomini. Così il Papa, che a quel punto era Paolo IV, non la prese benissimo e ordinò di espugnare il borgo e di passare a fil di spada tutti gli abitanti. Oh, tutti, Una strage. E mi immagino quel tenerone di vicino quando entrò in città e vide tutti i cadaveri ammonticchiati. E fu lì che decise di ritirarsi a vita privata e di restare a casa con la sua Giulia. Era anche ora però, Purtroppo però la sfiga colpì di nuovo e Giulia morì pochi anni dopo. Ma così non vale però. Lui sfogò il lutto facendo erigere un tempietto in onore di Giulia nel boschetto sotto casa. Poi si lasciò prendere la mano e costruì tutto il resto. Su uno degli obelischi all'ingresso, infatti, c'è scritto «Sol per sfogare il core» e in tanti pensano che il Parco dei Mostri fosse il modo in cui Vicino combatteva la sua tristezza e per molti anni non fece altro che aggiungere mostri sempre più fantasiosi e strani al suo boschetto. Tra i punti che maggiormente ci hanno colpito all'interno del bosco va ricordato l'indovinello della Sfinge all'ingresso. Tu che entri qua, pon mente parte a parte e dimmi poi se tante meraviglie sian fatte per inganno oppure per arte. Che in sunto vuol dire: questo parco secondo voi è stato costruito per ingannare i sensi o per un semplice vezzo artistico? Sì, ma questa è una domanda a trabocchetto. Arte può significare anche inganno o incantesimo, quindi non c'è differenza tra le due risposte. E dell'altra scritta cosa mi dici? Intendi quella che recita «Voi che pel mondo gite errando vaghi di veder maraviglie alte e stupende, venite qua, dove son facce orrende, elefanti, leoni, orsi, orchi e draghi». Sì, quella. In effetti è un bello spunto di riflessione. Anche noi che abbiamo vagato ovunque vedendo posti incredibili, poi siamo finiti qua a guardare i mostri e non sappiamo neanche bene perché. E ognuno è libero di cercare da solo la risposta, mentre vaga in questo tranquillo e silenzioso boschetto. Mi è piaciuto davvero un sacco visitare il Parco dei Mostri, amore. Adesso nella mia lista restano solo altri 933 posti da andare a visitare. Beh, questo vuol dire che, se vorrete, potrete restare ancora per molto tempo in nostra compagnia, perché ci saranno tanti altri video. Come sempre, se il video vi è piaciuto, mettete un like, condividetelo e controllate tutti i nostri social qui in descrizione. Ciao!